Carasco traccia un bilancio dall'alluvione 2014. In molte zone la situazione è tornata alla normalità. Il Comune aspetta dalla Regione il finanziamento per il consolidamento della sponda del nuovo ponte. Una squadra di sacerdoti per le parrocchie di Aveggio, Certenoli e Romaggi in Val Fontana Buona. Prete Rinaldo sarà amministratore parrocchiale, sarà aiutato da altri 3 per le messe e il catechismo. L'ASL 4 celebra domani la giornata mondiale del diabete. In piazza Matteotti a Chiavari, controllo gratuito della glicemia. Nel 2017 su 150 persone visitate, 4 hanno dovuto approfondire l'esame. Pienone per il pranzo della Proloco di Levi a sostegno del Comitato Assistenza Malati Tigullio. Le offerte finalizzate all'acquisto di un ecografo per le gestanti e le pazienti ginecologiche. Buongiorno ai telespettatori del TG13, continua il viaggio di Telepace sui luoghi colpiti dall'alluvione del 2014. Oggi andiamo a Carasco, dove sono state diverse le zone e le frazioni interessate dalle esondazioni dei rivi e del torrente Sturla. In alcune la situazione è tornata alla normalità, come Terrarossa e Santa Maria, dove altre invece tutto sembra essersi fermato alla notte del 10 novembre 2014, come il caso di Via Gazzo. Al momento l'amministrazione non ha le risorse per affrontare questo intervento, ma l'intenzione di ripristinare la zona c'è. Sentiamo. Il Comune intende completare, ci sarà tutta la nostra disponibilità per poter portare a buon fine questo opera qua, perché è anche come si dice, è un secondo passaggio di macchine che leveremo ben bene del flusso sulla nostra arteria principale. E anche per quanto riguarda il Comune di Carasco, Via Gazzo resta chiuso, questo è il segnale di stop. Al di là quello che resta della frana, del monte franato in occasione delle piogge del 10 e 11 di novembre. Carasco sta per affrontare anche questo discorso, ma tante altre parti, la zona di Santa Maria, Terrarossa, colpita dall'alluvione, qui invece si è già ripartiti. Adesso la situazione è ritornata alla normalità. Sono state fatte tante opere da quel giorno lì che è venuto l'alluvione. È stato messo in sicurezza anche dei fronti sul fiume, in località Re ci aveva portato via la strada di collegamento, è stata rifatta, migliorata e messa in sicurezza rispetto a prima, perché prima non era un impalcato di scogli. È stato rimesso in sicurezza anche la passerella, che è stata ricolaudata e c'è l'agibilità di poterci passare. In più è stato pulito bene il Valle Trezza, che l'ultimo intervento è stato fatto un mese e mezzo fa, in quanto con le acque che sono piovute all'inizio qua della stagione invernale ha creato di nuovo delle difformità, andando a tappare il deflusso delle acque. È stato ripristinato mettendo dei massi e portato in sicurezza. La zona produttiva di Santa Maria anche era stata interessata dall'alluvione, alcune aziende alluvionate anche qui sono ripartite. Sì, alcune aziende che erano state alluvionate, tipo Manifattura del Tigullio, la Banten superficialmente, poi la Sama, la Maxima Gradi, che c'era l'Ocheo e altre aziende che gravitano in quella zona lì, sono ripartite gradualmente e poi è ritornato tutta la normalità dopo 2 anni. Il Comune adesso sta aspettando il via libera per il consolidamento della sponda relativa al nuovo ponte di Carasco che, nonostante la struttura fosse nuova, ha subito alcuni cedimenti. A che punto siamo? Siamo al punto che ora aspettiamo il nulla osta dalla Regione Liguria per poter fare l'esecutivo, di dare poi inizio, fare la gara d'appalto e dare inizio ai lavori, perché è un'opera importante di 1 milione di euro. È legge il decreto Genova, notizia che andiamo a leggere sul sito di ANSA Liguria. A 3 mesi dal crollo del ponte Morandi è legge il decreto Genova. Il Senato ha approvato il testo con 167 voti favorevoli, 49 contrari e 53 astensioni. Il provvedimento era passato alla Camera il 1° di novembre dopo una seduta notturna. L'Aula del Senato ha sospeso per qualche minuto la seduta dopo l'approvazione in un clima di bagarre. Difatti ci sono state alcune polemiche dopo il voto espresso in aula.
Torniamo sul territorio. Il Comune di Portofino mette a disposizione dei residenti 4 nuove corse in battello, 2 da Portofino e 2 da Santa Margherita Ligure. Dal borgo i portofinesi, insieme agli studenti, potranno usufruire del battello Nettuno dalle 7 alle 8 e alle 8 con accompagnatore a bordo dedicato agli alunni delle elementari. Ulteriori 2 corse aggiuntive saranno a disposizione alla sera, invece, con partenza da Santa Margherita Ligure alle 19 e alle 20. Sono confermati poi tutti gli altri orari e li vediamo in grafica. La Giunta di Sesti Levante invece ha deliberato la sospensione e il differimento del pagamento delle imposte comunali per le attività produttive del territorio danneggiate dal maltempo del 29 e 30 ottobre scorsi. Il provvedimento riguarda tasse come IMU, Tari e COSAP con scadenza fino al 30 giugno 2019. Le attività dovranno comunicare al Comune di aver subito danni. Il pagamento sarà quindi differito alla prima scadenza utile successiva al 30 giugno del prossimo anno. Veniamo adesso ai temi diocesani. Dopo la partenza di Don Daniele Veronio, a cui è stata affidata la cura delle parrocchie di Borzenasca e Levaggi, è stata individuata una modalità nuova per seguire le comunità parrocchiali di Aveggio, Certenoli e Romaggi in Val Fontana Buona. Sarà in azione una squadra di sacerdoti che si occuperanno del catechismo, della celebrazione delle messe e la cura dei malati. Amministratore parrocchiale di tutte queste comunità sarà prete Rinaldo Rocca. Lo abbiamo intervistato. Come è stata riorganizzata l'attività, la responsabilità delle parrocchie che prima aveva, ovvero Aveggio, Certenoli e Romaggi? È stata inventata una soluzione inedita, molto interessante, bella e di comunione. Amministratore parrocchiale nel senso di responsabile a tutti gli effetti, legale rappresentante delle comunità, il vescovo ha nominato me. Per appunto soprattutto la parte amministrativa, ma non solo. Celebrerò almeno 2 messe tutte le domeniche a Romaggi e a Certenoli, e la parte pastorale, diciamo più propriamente, sarà fatta dagli altri preti del vicariato della Fontana Buona. Chi sono questi che porteranno avanti l'attività anche con i ragazzi, il catechismo e quant'altro? Sì, in particolare il catechismo sarà curato da Don Marco Gattorna e Don Gabriel. Don Guido Perazzo collaborerà in particolare per la messa a Calvary al sabato sera, ci alterneremo io e lui, e poi ci sarà tutto il servizio pastorale agli ammalati, agli anziani. Ad Aveggio io non posso andare a celebrare purtroppo perché almeno la messa alla Quarone devo farcela ai miei ragazzi, e ci sarà Don Cristiano, e ha già iniziato anche lui queste 2 domeniche a celebrare. Un segnale bello di comunità, di un modo di portare avanti anche le relazioni tra le diverse parti della Fontana Buona del territorio. Sì, in questi giorni tra l'altro abbiamo diffuso nelle comunità parrocchiali, possibilmente in tutte le famiglie, un invito per la formazione del consiglio pastorale d'ambito. Mentre le parrocchie hanno già il consiglio per gli affari economici, questo sarà di 2 ambiti, da Cicagna in giù e da Serra in su, da Moconesi. È un'occasione bella e preziosa di corresponsabilità dei laici, perché in questo momento sicuramente deve crescere la possibilità per loro di farsi non solo responsabili ma partecipi di quello che è la costruzione continua e incessante della vita di comunità che camminano insieme. 100 carabinieri neopromossi e 12 da fuori regione andranno a rafforzare i reparti dell'Arma di tutta la Liguria. 58 sono quelli destinati alla città metropolitana di Genova, 12 per La Spezia, 14 a Savona, 28 a Imperia. Il potenziamento riguarderà soprattutto i comandi e i nuclei radiomobili che sono maggiormente impegnati nei servizi di controllo del territorio, di sicurezza e di prossimità. A loro si aggiungono 24 carabinieri forestali, di cui 4 saranno impegnati nel Parco delle Cinque Terre. Spazio ora all'economia. Grazie all'area riservata dello sportello digitale delle agenzie delle entrate riscossione, i contribuenti possono gestire in modo semplice e sicuro le proprie pratiche senza passaggi allo sportello. Vediamo come fare nella scheda della settimana. Per utilizzare i servizi online dell'Agenzia delle Entrate basta collegarsi alla home page del portale e cliccare sull'icona in alto a destra "Accedi all'area riservata". A questo punto è sufficiente inserire le credenziali di SPID, Agenzia delle Entrate, INPS o Carta Nazionale dei Servizi.
Entrando nell'area riservata è possibile controllare la propria situazione debitoria, pagare cartelle e avvisi, chiedere e ottenere una rateizzazione sino a un massimo di 60.000 euro, sospendere la riscossione nei casi previsti dalla legge, visualizzare tutti i documenti, compresi quelli relativi alla definizione agevolata. È possibile anche delegare un professionista abilitato oppure un CAF ad operare con il servizio EquiPro. La delega conferita ha carattere generale e consente al professionista di fiducia di gestire la situazione mediante l'utilizzo di tutti i servizi disponibili via web e di avere sempre sotto controllo cartelle, avvisi, rate e scadenze. Nell'area pubblica del sito sono presenti servizi inoltre per i quali non è necessaria l'autenticazione, come Paga Online, che consente di effettuare pagamenti attraverso la piattaforma PagoPA, i canali di contatto per chiedere l'assistenza dell'Agenzia delle Entrate e Riscossione, come invia un'email al servizio contribuenti, e il contact center 060101. Infine la modulistica da scaricare ed inviare via email o PEC. Infine, tutte le operazioni sono effettuabili anche dal proprio smartphone o tablet attraverso l'app EquiClick, con cui è possibile avere i servizi del classico sportello in tasca. Una notizia che andiamo a leggere sul nostro sito teleradiopace.com. In questi giorni si tiene a Lavagna la distribuzione dei moduli per poter richiedere l'assegnazione degli alloggi messi a disposizione dalla Fondazione Luigi e Giuseppe Marini. Si tratta in totale di 18 mini appartamenti che saranno affidati e affittati a canone agevolato per gli anziani bisognosi del territorio. Gli uffici della Fondazione si trovano al piano terra dell'edificio dove sono situati gli alloggi in via Franzoni. I locali sono aperti il martedì e il venerdì dalle 10 alle 11:30. È possibile presentare la richiesta entro il 15 di dicembre. Tra i dati richiesti il nucleo familiare e l'ISEE. I temi della sanità adesso. L'ASL 4 celebra domani la giornata mondiale del diabete. La malattia colpisce persone di ogni età e i casi sono in aumento in tutto il mondo. Tuttavia si può combattere con la prevenzione. Per questo domani a Chiavari, in piazza Matteotti, sarà presente un presidio dell'Associazione Volontaria Assistenza Diabetici per il controllo gratuito della glicemia. Sentiamo. In caso di diabete qual è il rischio più grave? Il rischio principale innanzitutto è quello di non accorgersi di averlo, perché il diabete tipo 2, quindi il diabete quello dell'età non più particolarmente giovane, è un diabete che spesso e volentieri rimane silente e si manifesta solo in presenza di situazioni già particolarmente gravi. Non ci sono sintomi riconoscibili? Si può andare avanti per anni senza saperlo? Purtroppo sì, è facile che in un'età avanzata i sintomi non siano particolarmente evidenti e il non sottoporsi almeno una volta ogni tanto, una volta all'anno, a una verifica di questo tipo di malattia può esporre a gravi rischi. Noi il venerdì faremo per la giornata mondiale del diabete una mattinata interamente dedicata alla prevenzione a Chiavari, in piazza Matteotti, sostanzialmente dalle 8:30, 9 fino all'1. Con l'assistenza della Croce Rossa daremo la possibilità a chi vuole gratuitamente di sottoporsi a una piccolissima analisi del sangue dalla quale potrà emergere un segnale. Questo prelievo come funziona? È una micropunturina sulla punta di un dito, una goccina di sangue e in pochi istanti si avrà un risultato. Se il risultato non è del tutto rassicurante, noi lo faremo presente, gli infermieri lo potranno fare presente, in modo tale da portare questo tema all'attenzione del proprio medico e approfondire ulteriormente la tematica di questo prelievo. L'anno scorso com'è andata? Abbiamo avuto moltissime persone che si sono sottoposte volontariamente a questo test, circa 150, e abbiamo riscontrato purtroppo in 4 casi che un qualche segnale negativo era presente. Il fatto che 4 persone su 150 ne fossero all'oscuro è un dato significativo. Il diabete tipo 2 in Liguria è una malattia che colpisce circa 100.000 persone, una epidemia in sostanza. Torna l'iniziativa Per ogni bambino nato un bambino salvato che il Comune di Rapallo in collaborazione con l'Unicef ha avviato nel 2015. Il Comune adotta una pigotta, la bambola di Pezza, simbolo dell'Unicef, ogni volta che un bimbo appena nato viene registrato all'anagrafe. Martedì prossimo, 20 novembre, giornata mondiale dei diritti dell'infanzia e dell'adolescenza, a partire dalle 10:30 il sindaco, a nome della città, consegnerà ai nuovi piccoli cittadini di Rapallo e ai loro genitori la pigotta e
la Convenzione dei diritti. Nel 2018 i nuovi nati di Rapallo sono stati più numerosi rispetto agli anni precedenti. Al 31 ottobre erano già 199 i nuovi nati a fronte dei 194 del 2017. Sempre il 20 novembre la farmacia comunale di Rapallo aderirà all'iniziativa nazionale in farmacia per i bambini, che prevede una raccolta farmaci pediatrici e prodotti per bambini che vivono in condizioni sanitarie disagiate. E uno dei progetti che sta sostenendo il Comitato Assistenza Malati di Guglio riguarda l'acquisto di un ecografo da donare al reparto ostetricia e ginecologia dell'ospedale di Lavagna. Si tratta di uno strumento che verrà utilizzato sia per le gestanti sia nelle diagnosi precoci di tumori nelle pazienti ginecologiche. Un aiuto significativo a questo scopo è arrivato dalla Proloco di Levi in occasione del tradizionale pranzo annuale e autunnale a base di stoccafisso. Vediamo com'è andata. Per voi è un modo da stare insieme? Guarda, queste cose per noi sono proprio la nostra base, lo facciamo proprio volentieri, proprio la compagnia, stare insieme, e poi per questo scopo, per i malati del Tigullio, Mordini, noi tutti gli anni lo facciamo questa cosa, anche oggi siamo proprio al completo, non c'è più posto, vuol dire che la gente ci tiene sia a noi ma soprattutto per lo scopo a cui è fatta questa cosa. Non solo stoccafisso? Non solo stoccafisso, è vero, ne approfittiamo, facciamo anche 2 testaroli, non ne muovo mai quest'anno, allora facciamo anche posto che fiscio. La ricetta del testarolo com'è? Farina bianca, un 30% di integrale, acqua gasata e non a 50%, olio e sale, e poi si impasta bene, una densità deve essere piuttosto cremoso, in modo che diventi rotondo mentre si cola, e togli a posto. Questa giornata contribuirà, perché naturalmente non si riesce a raggranellare 60.000 euro. Dobbiamo acquistare un ecografo per il reparto di ostetricia e ginecologia dell'ospedale di Lavagna. Il ricavato di questa giornata contribuirà all'acquisto di questo ecografo. A che cosa servirà questo ecografo? Allora, è un ecografo di altissimo livello che servirà sia per le pazienti ostetriche che per le pazienti ginecologiche come diagnostica. Per le pazienti ostetriche, soprattutto per quelle che viene chiamata ecografia morfologica, quella della 22esima settimana, che ha bisogno sempre di apparecchi sempre più recenti per visualizzare sempre di più eventuali purtroppo patologie fetali, e per indirizzarle poi a una giusta, se esiste, terapia. Per le pazienti ginecologiche, vabbè, la prevenzione dei tumori sia dell'utero che dell'ovaio, ma soprattutto abbiamo intenzione di iniziare lo studio del pavimento pelvico con la ecografia 3D transvaginale, proprio per indirizzare le pazienti verso un intervento adeguato. Linea adesso la rassegna stampa per vedere i titoli dei giornali in edicola quest'oggi, ci rivediamo dopo per altri aggiornamenti. Le mani della mafia sulle scommesse, questo è il titolo di Avvenire in prima pagina. Cafiero De Rao, Sud da presidiare la politica latita, inchiesta della DNA e di 3 procure che evidenzia gli affari delle cosche con le puntate legali e illegali, 68 gli arresti e sequestri per 1 miliardo. E intanto lo scandalo della sponsorizzazione della Lega Calcio, associazione Movimento 5 Stelle contro lo sponsor azzardato. May in bilico, Theresa May in bilico per la Brexit, il nodo ribelli. Sì a fatica del governo all'intesa, comunque vada è il giorno del giudizio. Austria-Olanda, la guerra della manovra, Bruxelles, l'Italia sbaglia a non cambiarla. E andiamo invece sul secolo XIX che titola Ponte, decreto all'ultimo voto, la maggioranza salva il condono, respinti tutti gli emendamenti, oggi il via libera, PD all'attacco, i fondi per il porto non bastano, fa risposta il sottosegretario Rixi, ora dobbiamo passare subito alla fase operativa, l'ex premier Renzi in un'intervista a Genova ostaggio dei proclami del governo. E intanto ieri l'omaggio alle vittime 3 mesi dopo il crollo, siamo qui per non dimenticare. E a fianco, dopo la mareggiata, azzerata la flotta dei pescherecci di Rapallo, andiamo a vedere nelle pagine del Levante, andati a fondo con danni importanti, azzerata la flotta dei motopescherecci, i proprietari hanno incontrato il sindaco di Rapallo e la giunta, si spera nei risarcimenti, valuteremo se tornare a investire nel settore. E poi c'è un'intervista a Benedetto Carpi, responsabile dei pescatori sammargheritesi, che dice: questo mestiere si fa solo per passione, non possiamo arrenderci, dobbiamo per forza ripartire, la nostra vita è sulle barche con
comprate ciò che peschiamo, l'appello delle marinerie. Andiamo invece a Chiavari, Cittadella, un altro passo verso il recupero dopo il sopralluogo della sovrintendenza. Chiavari porta avanti il progetto di risanamento ai fini culturali e turistici dell'ex Palazzo di Giustizia e della Torre Civica del Centro Storico. L'obiettivo, condiviso con il Polo Museale della Liguria, è quello di salvaguardare l'archivio storico e creare il museo della città con la necropoli. E a questo punto la linea passa ai colleghi del settimanale Il Cittadino. Richiamo alla giornata mondiale dei poveri di domenica 18 novembre in apertura del Cittadino di questa settimana con un articolo di Gigi Borgiani, direttore della Fondazione Auxilium in diocesi. Sguardo poi alla Chiesa italiana con l'Assemblea Generale della CEI. Il cardinale Bassetti nella sua introduzione ha evidenziato la preoccupazione per la realtà del nostro Paese, sia per le sofferenze patite dal territorio per le emergenze idrogeologiche, sia per la situazione politica carica di tensioni. A metà della prima pagina sempre la CEI che interviene sulla sentenza della Corte di Giustizia europea con la dichiarazione di Monsignor Stefano Russo, segretario generale. IMU per la Chiesa, da pagare se commerciale. A fondo pagina il richiamo alla campagna abbonamenti del Cittadino che ha preso il via lo scorso 12 novembre. Tutte le modalità e le tipologie per abbonarsi al nostro giornale. E anche quest'anno un omaggio, l'Agenda 2019 e il libro sui percorsi tematici della Cattedrale di San Lorenzo. Tutte le altre notizie all'interno del giornale sul nostro sito www.ilcittadino.ge.it. Andiamo adesso in redazione per vedere se ci sono aggiornamenti con Maurizio Garreffa. Grazie Andrea, un saluto a tutti. Andiamo a Genova al Salone degli Orientamenti, protagonista anche l'Ente Forma di Chiavari che ha proposto una testimonianza vissuta da una classe del corso di termoidraulica e impiantistica lo scorso anno in Irlanda. A raccontarla sono stati due ragazzi con il professore Fiorenzo Marsiglia accompagnati dal direttore Gianluigi Zignaigo. Ebbene, nell'ambito di questa conferenza Do Your Mob è stato comunicato che 4 ragazzi di Ente Forma sono stati selezionati per opportunità lavorative in Olanda in ambito termoidraulico. Avete visto anche le foto, è tutto a te Andrea. Grazie, concludiamo con la notizia di pesca. Filippo Montepagano, campione della FIMA Chiavari, torna alla vittoria nella specialità del long casting. Il titolo assoluto di campione italiano con 977,25 metri totali è stato conquistato nella 4 giorni di gare a Castelvolturno in provincia di Caserta. Il portacolori della società chiavarese ha rimarcato la sua abilità tecnica aggiudicandosi i titoli parziali delle categorie 100, 150 e 175 grammi, lanciando i piombi rispettivamente a 239 metri, 248 e 250 metri. Secondo posto per Alessio Massa di Sarzana e terzo posto per Matteo Monti di Carrara. E vediamo proprio la foto del podio di questa specialità del long casting. Con questa notizia si conclude questa edizione del TG13, l'informazione torna questa sera alle 19:15 con la prima edizione di Tiguglio Oggi. Tutte le notizie le trovate sul nostro sito teleradiopace.com. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di giornata.